Allora ragazzi siamo tornati qui su minecraft e siamo riusciti a tornare a casa Io ho ridato le sue cose dopo la sua strana e improvvisa morte fra virgolette Una pecora vuole entrare in campo, perchè mi metti una porta porca vacca? Costa troppo Eh capito, costa troppo Andiamo a risparmio noi Non vuoi uccidere l'Ember Ma beh c'erano due sberaldi? Avevamo trovato, sì, due sberaldi Eh no, è fortezza giugna Ah ok Ecco che buone Ho un regalo per te, chiedi Chiedi, vieni qui Ecco te lo sei presso E vai E te do io quelli di ferro No no, guarda Ah, l'end Eh, quella serve per l'end Per fare Eh, cosa facciamo? Facciamo quello per trovare L'occhio dell'end L'occhio dell'end Facciamo quello per trovare il portale Ah, sono un genio eh Ah, bisogna andare prima nell'inferno E poi possiamo fare il coso che se lo laggi in aria Ci regala Cioè ci dice la direzione di dove è il portale Lo so Ma vaffagù Dai Non ti interessa Guarda che quei 47 pezzi di ferro Sono solo miei eh Capito? Ho detto miei Guarda che ti frego tutti gli strumenti I cosi Ecco Ancora La smetti Nessuno li troverà mai più Spostati Oh Eh senti l'ho trovato io il ferro Basta Ho trovato il ferro Te lo devi fregare tu Hai il tuo di ferro Prenditi il tuo Basta Ecco Sei un imbecille Con una name tag ti picchio Senti hai il tuo ferro Usa il tuo Io ho il mio Già quegli stivali non sono tuoi Pud Si Lo so del mio No hai usato il mio Hai preso questo qua dentro Guarda che ho visto che hai preso dei pezzi No Nooo Metti un po' del ferro qua Sì del ferro Metti un blocco di terra qua No E rimetti a posto tutti i cosi minerali O sono caduti qua sotto Oh no Sono caduti qua sotto Metti a posto i minerali E ridammi il mio piccone E C'erano quattro sticchetti Eccoli Cioè quattro Sei però Dov'è Spada Spada Ecco Spada di ferro Io ho finito per ora Col ferro Se vuoi usarlo Non puoi usarlo Ma in modi umani Facciamoci una cesta Solo dei minerali Qui prendo l'oro E faccio un'altra cesta Non ho legna però Vai a prendere un po' di legna Scalza fatica No Perché? C'è la scia rozzata nell'inventaria Eh fai una cesta Da mettere Tipo Che ne so Tipo Qua Ah pezzo di legno Maledetto Comunque non ho già Apri lì la cesta Lo so Infatti sto facendo uno slap E ho anche sbagliato Ammetterlo Ecco Ta-da Ma si può Cessimo direttamente Un passaggio che va di qua Semplicemente Fatto Così Che sei a fa? Perché vedi Metti i pezzi Oh non metti Il pezzo di terra qua Dove metto Sta cesta Con i tesori Cesta con i tesori Con i materiali Passami il pezzo di terra Non ce l'ho Non Ecco Boh lo metto qua No Aspetta Boh Qua mettici I minerali Ah ci metto L'oro Il ferro E poi mettici I lapislazzi Il resto del ferro Spera Perché Perché il cappello d'oro Vabbè Vabbè Io sono pronto Ok io sono tutto ferro Beh Allora Mo ci tocca solo trovare i miei cosi I Come si chiamano Hai capito? I diamanti Esatto Fai dei panini con quel grano Oppure prendiamo delle mucche Non so Perché devo fare tutto Ah ok Pensavo che mi dicevi di fare Cioè Aspetta Avevo dei Ecco Guarda che figata Eh ah oh sei tu che hai fatto il tezzo Cioè Ah hai fatto sta porta Lo faccio pure di qua Allora Eh però mi sembra uno più slap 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 Fatto Le entrate fighe Dove stai andando Un attimo Ah io ho la tua accetta La rimetto a posto Non mi serve per ora Spera che ti sposto La lenta Il disco La mappa Qua Ah mi sa che è la mia di mappa Comunque Ok Poi qua Fito di cuocere il ferro Sì lo metto là Qua finito di cuocere il ferro Non ancora si è fatto E lo metto qua Niente male Ma cosa stai facendo Spieghi Una scala No Ma cosa stai a fare Difiso Somma da vent Au Mi ha colpito Non mi dire Che devo fare Tutta la cascata Eh ho capito Ho capito io Fermo non è ancora finita Ci hai sbagliato Tu metti Lascia aperto Via l'acqua per muoca di qua Ce l'ho già l'acqua Eh non ti inizio E tu dove devi inizio Non ti vedo Ti sento ma non ti vedo Ma non sto qui Ma non ci arriva Guarda che passa per di là Guarda che passa per di là Ma perché devi fare Le cose così complicate Togli sto Blocco Fatto Ci ho avuto mettere della legna Perché facesse figo Cioè perché facesse così Ecco ci ho aggiunto dei blocchi Io ora li ho tolti E si è trasformata così Vara che figo Bam Ecco per questo perché Ma ci metti del grano Là ovunque Spiegami Cioè questa serie Sarà su Cercare di capire Che cosa fai Eh finché saremo in due Quella ragazza andrà bene Quanto saremo in quattro Voglio vedere Vabbè ma finché saremo in quattro Non so Aspetta Aspetta Ti è il tuo regalo Chiudiamo la porta No Lo so Lo so Che non stai a dire a me Però è divertente Il fatto che lo dici Ah è clevarente Però è che sta facendo notte Mbeci Ho giunto l'altra porta Bravo Ma che cavolo Paradorma di activity Oh Perché è sceso Un altro giorno è passato Oh perché non dormo Attento le porte Fanno male Tieni Io ho sette semi Perché picchi così male Le ho sette di semi Tieni Dammi una zappa Non mi ricordo Se ce l'ho ancora Integra Si Zappa la vigna Au ma perché devi sempre prendere la spada tu Io scherzo con i pugnetti E lui Va lì con la spada Oddio i fiorellini Ops I fiorelli Stavo dicendo I fiorelli Sbra Via fiorelli Ma perché devi fare questa affare così casinara Questa è per bellezza Vabbè Io prendo la redstone e mi suicido Preferisco Faccio qualcosa con la redstone Non so cosa fare Sinceramente Tipo fare una porta di pistoni Ma non lo voglio E perché servirebbe? Non lo so Abbiamo le porte di legno Quindi